L'hanno detto ieri alla televisione, tira giù il gas e aggiungi un maglione. La bolletta di casa è sempre più nera, mamma era fuori, ma adesso sclera. A passo la guerra, che sia maledetta, evviva la pace e la giusta bolletta. Svegliati prima, non fare tigrone, che anche a piedi arrivi a lezione. Scusa la dolce, non starci mezz'ora, spegni quel phone che ci mandi in valora. Spegni la luce, console e tv, che di energia non ne abbiamo più. A passo la guerra, che sia maledetta, evviva la pace e la giusta bolletta. E anche qui a scuola devo fare attenzione, questo termostato è un'ossessione. C'è il Covid, c'è il Covid, apriam la finestra, urla la prof che è già fuori di testa. Chiudete, chiudete, dobbiamo risparmiare, non riesco a capire che dobbiamo fare. Evviva la pace, che schifo la guerra, salviamo più vite e salviamo la terra.